Sono uno che finché non tocca con mano, e come molti personaggi del mondo della politica internazionale che non se lo sono fatti questo siero sperimentale, ecco, quindi aspetterò come fanno tanti altri. Per il momento prego Dio, come sono qua a Medjugorje, di fare il mio lavoro e rispettare le regole. Così la sera del 9 novembre, nel corso della trasmissione Focus del direttore Luigi Bacciali, Lorenzo Damiano, collegato da Medjugorje, confermava la sua linea nei confronti del vaccino e del Green Pass, temi che aveva portato nella campagna elettorale di Conegliano, dove si era candidato a sindaco nella lista Norimberga 2, diventando uno dei punti di riferimento dei no pass trevigiani. O ti fai il Green Pass o stai a casa, non ti licenziano, non prendi soldi. Questa è una dittatura violentissima. La nostra è una posizione di giustizia, di libertà e di civiltà. Ci stanno togliendo di tutti i diritti. Ora Damiano, presidente dei Pescatori di Pace, si trova ricoverato in area subintensiva sotto ossigeno, quindi all'ospedale di Vittorio Veneto, proprio a causa del Covid. È cosciente e in mattinata ha postato alcune immagini di quella Madonna che in tanti stanno pregando perché la situazione non peggiori. Certo, è probabile che proprio a Medjugorje Damiano, 56 anni, si sia infettato. La città bosniaca è tra le più colpite dal virus in Europa. Una vicenda personale, ma che, visti i presupposti, è anche politica. Si parlava di grande complotto, di grandi poteri, del virus che non esiste, della grande presa in giro. Oggi però purtroppo è in terapia intensiva. Gli auguro ovviamente pronta guarigione, con la speranza che anche lui capisca che le parole che si dicono alla comunità sono parole importanti che possono condizionare anche le azioni dei nostri cittadini. Al di là di ogni giudizio deve portare le persone ad analizzare la situazione con obiettività, ovvero i dati scientifici che raccontano comunque questa pandemia. Diametralmente opposta l'interpretazione degli esponenti no pass della marca, su tutti Davis Bonaldo, che più volte a Conegliano aveva collaborato con lo stesso Damiano. Non direi che sia una cosa da metterci la mano sul fuoco, il fatto che se ti vaccini non ti ammali o non finisci in terapia intensiva. Centinaia i commenti sulla pagina Facebook del leader no pass, dove in molti ribadiscono tesi complottiste. Qualcuno va oltre. Prego per te, scrive un utente, sono molto deluso, però sei andato in ospedale tra le braccia dei dittatori sanitari invece di restare a casa e usare le terapie domiciliari. Torna subito a casa. Il commento che sembra non essere ironico.